Ma chi l'avrebbe mai detto? Minchia. Minchia. Un siciliano in Piemonte. Maestro Chiovarelli? È bravo questo fisarmonicista, il maestro Valerio Chiovarelli. Vivo per miracolo, Comunque volevo farla corta, io devo dire che in Piemonte mi trovo abbastanza bene. Mi ho inserito bene. Addirittura mi dicono pure che ho perso l'accento siciliano. E ho venuto qui parecchi anni fa, erano gli anni 60, precisamente era il 68, anno caldo della contestazione giovanile e del terremoto in Sicilia. Siccome avevo il fefometro che marcava alto, decisi di venire in villeggiatura in questa terra. Lasciai tutto, gli amici, la casa, il lavoro. Oddio, il lavoro. Diciamo che il lavoro più grosso lo svolgevo al club degli amici della Lupara, circolo ricreativo culturale molto frequentato del capoluogo siciliano. Io sin da piccolino ho sempre avuto una particolare attrazione per questo tipo di arma, infatti me la sono portata sempre dietro, meno quando andavo all'asilo, perché giustamente dentro il cestino mica ci stava. Che miseria, che bella la Sicilia! Piena di aranci, limoni, mandarini, l'aria che profuma di gelsomino, altro che ossido di carbonio. Da noi in Sicilia la gente non va con la mascherina davanti alla bocca, non c'è bisogno, tanto lì chi minchia parla. Nessuno sa niente, nessuno vede niente, nessuno sente niente. Insomma, cuè, sordo, orbo e tace, campa 100 anni in pace. Questa è la nostra filosofia. Io abito in un paesino piccolino, a Villa Stellone, faccio parrucchiere, a fare il cretino lo faccio per hobby. È un paesino tranquillo, minchia, troppo tranquillo. Non si sente mai una sparatoria. Non c'è una lapide che ricordi qualche personaggio politico della giustizia assassinato. Minchia, da noi a Palermo non c'è una via che non abbia uno di questi monumenti, perché ormai fanno parte del nostro patrimonio culturale. Maestro, adesso volevo concludere questo mio primo intervento dicendo che non è il valore intrinseco che assume un carattere prettamente patologico, bensì alla concupiscenza, cioè l'intelligenza guidata e spinta dall'esperienza che ci porta a conoscenza del nostro argomento in questione. Or dunque possiamo dire che può anche essere la palingenetica obliterazione dell'ego trascendentale che si infutura nel subconsciente archetipo dell'antropomorfismo universale. Paolo? Veramente la prassi dovrebbe essere quella. Poi fate come minchia volete. Facciamo le mani. Buonasera, buonasera, buonasera a tutti. E allora cosa ci sto a fare? Un siciliano in Piemonte. Era il 1994 e dei miei amici, il quartetto italiano, mi hanno detto: senti Matteo, vuoi partecipare al Canta Piemonte? Luciano, che minchia dici? Io sono siciliano. Ma no, dai, scrivi una canzone. Ma scrivo una canzone, in siciliano te la posso scrivere. Ma dai, pensaci e vedrai che ne uscirà una bella canzone. Insomma, partecipai. Arrivai primo. Davvero. Festival della canzone in Piemonte 1994. Primo arrivato Matteo Ganci con la canzone Musmel Piemontese. Vai maestra! Su riva tanti anni fa mi era ancora una masna,
son trovamene in tampin, chiamavo Maruchin, salutava ciao paesan, mas dizia ciao suma, tra Piemonte e il tuo paese, se proprio in paradis. All'inizio è stata durante, sviava la buonura, subitamente un po' di impegno, a parlare coi bugianen, dalla sera alla mattina mi parlavano in tampin, e buttava a fare le prove, minchia due però bagnando l'ele. Musme, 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 musme il piemontese. Musme, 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 musme il piemontese. Sono arrivato tanti anni fa, mi era ancora una masna. Son trovavo in tampin, chiamavo Marocchin, salutava ciao paesan, mas dizia ciao suma, tra Piemonte e il tuo paese, se proprio in paradis. Mi era proprio in tambon, a buttare la lenga bin, tutta colpa del mio accento, se parlava malamente, per da grande la incontrana, per la figlia per la strada, alla dime tu bel fiel, poi mi fa un tal fol. Musme, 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 musme il piemontese. Musme, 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 musme il piemontese. Sono arrivato tanti anni fa, mi era ancora una masna. Son trovavo in tampin, chiamavo Marocchin, salutava ciao paesan, mas dizia ciao suma, tra Piemonte e il tuo paese. It's proprio in paradis. Pei piala con bel date, lei portala un bel po' e fa un po' l'inglese, mi lei dire 1, 2, 3, 4 musme, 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 musme il piemontese, musme, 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 musme il piemontese, musme, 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 musme il piemontese, musme, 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 musme il piemontese. Oh, basta là. L'importanza delle lingue locali, del dialetto. Io sono siciliano e sono orgoglioso di essere siciliano, ma io sono qui da 53 anni e, perché no, mi sento anche un po' piemontese, come tutti voi, no? È bello, io arrivo dalla Sicilia, col mio bagaglio culturale, però ne ho acquisito un altro qua. Mia moglie è piemontese, forse anche il contatto, capisci? Ho fatto 2 figli, magari a mostrarmi il piemontese, chila. Comunque l'importanza delle tradizioni, della propria lingua, mantenerle proprio. Arrivi chi vuole, venga chi vuole. Rispetti le regole. Io ho qualcosa da imparare da te, ma io ho tante cose da insegnarti. Dunque, Roberto Balocco. Roberto Balocco ho incominciato ad ascoltarlo, penso una 40 d'anni fa. Avevo mio figlio piccolo, Andrea ha 36 anni adesso, e avevo comprato i primi i vinili, le canzoni della Piola, e c'è stata una canzone che mi ha fatto impazzire, di Roberto Balocco. Tango!
l'auta sera in tappa scura all'eroe va tutt'anche. Tutta bala, che sfigura su camminata per danse. E col tango alla vigliacca, 1, 2, 3 fa sul caschè. Mi la strenzo chi la sravaca, spieganduia l'endare. A Turin è una cita che mi resistente il caschè. Se la strenzo per la vita, fa trappetta come il pe. Anche questa legge smorta, belle che tana pel pi. A fagliei da crava morta, mi la vedo un palidi. Stretti stretti cuore a cuore, mi già penso da col puntel, mentre chi la con furore alla di me e taffe me carpivel. Ai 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 ai, l'hai mangiata la sopa dai, e nel tango tu lo sai. Con la somma sono guai. Oh, povera mia, adesso svengo bene sì. Quando che ti parli d'amore, le parole all'alludor. Le svenu alla pista le casca come un prusquet. Le fermase fino al pianista. Tornami le fa selveide. Le rivaie in appuntato alla dime, alto là! Lei è in coppa di un reato, in casemma si vedrà. Con il codice penale non si scherza e tu lo sai. Tentativo criminale d'asfissia per somadai. Chi invece l'ha portata al Martini in osservazione. 30 giorni di degenza, salvo le complicazioni. Stretti stretti cuore a cuore, mi già penso da quel puntel, mentre chi la con furore alla turna di me. E tante proprio me carpivel. Ai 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 ai, la sgubala sopra dai, procuramme tanti guai e alla fine riderai mai. Murar l'amor è una cosa senza odore, perché se l'odore avrà, oh yeah, l'incomunicabilità, né? Grande Valerio Covarelli, maestro. Adesso ce n'era un'altra canzone sempre di Roberto Balocco, visto che dobbiamo fargli la festa a Roberto Balocco. Avevo pensato di fare un altro pezzo che è dedicato ai primi meridionali venuti su qui in Piemonte, Boia Faust, che siamo tutti fra di noi, che ci vogliamo bene, che siamo tutta una famiglia, che parla così i meridionali, Boia Faust. Ironicamente chiamati i marziani. Ve la ricordate voi questa? Però avrei bisogno della vostra collaborazione. Siete capaci a dire beat, beat, 1, 2? Minchia, troppo smorti siete. 1, 2. Ecco. 1, 2. Mi raccomando, qui il signore ha la voce bella forte, anche voi, forza, forza. Maestro, do maggiore. Vieni a fare l'ante al ciel, vaccate rasmi a nusel, passarot cavas pas, alle marciano volubas bibi.
ecco a terra viana più, bip bip, e a discombinazione. I distributori Saturno proprio che gli fanno il turno. Ti terreste per favore, butta antica in il motore. Col Massiano arriva si vanchia, da Turin a Velpinem desnevia. Ed invece tornesne su Marte, la sera vampiola a giochi alle carte. La vendù l'astronave al ballon, 30 sacche escludendo i balloon. Pelendas nem piombe all'amicizia, disen la galassia, a frega mai più. Mi raccomando, beat big, Se marziana su riva, va a terra su resta, tutti quanti si vanchia, travaglia chi ha la Fiat, chi ha la Lancia giù a Civas, mentre gli altri vanno a spasmo, perché di Zuccherus che è una cosa da non fare. Noi veniamo dallo spazio, la roscare è un vizio. Con il Graziano arriva a Silvanchia, le piantase con sua famiglia. E siccome ai piace pipì, sua fumna contenta la giadu descit. Hasta bin amanda chame, sua mare so pare som se. Sua nonna soffioso così i marziani stambi a il mio tempo è quasi scaduto. Facciamo un applauso al grande maestro Valiero Chiovarelli. Adesso, prima di concludere, perché io se no continuo fino a domani, volevo solo fare l'ultima cosa che ci terrei un attimino che la trovo, perché purtroppo non mi ricordo più niente e quindi devo sempre leggere. Adesso io volevo leggere una poesia in siciliano che parla del dialetto, dell'importanza della propria lingua. Questa poesia l'ha scritto un grande autore siciliano, Ignazio Buttitta. Ignazio Buttitta nasce a Bagheria nel 1899 ed è morto nel 97, quindi è campato quasi 98 anni. È tra i poeti contemporanei che hanno scelto di esprimersi in siciliano. Buttitta è il più conosciuto in Sicilia che nel resto d'Italia. La sua opera traduce in versi secoli di storia sociale, politica, intellettuale della Sicilia, impegnandosi, radicandosi nelle cause e nelle conseguenze del disagio economico delle classi subalterne. Buttitta ha vissuto in prima linea le lotte contadine, le due guerre, l'antifascismo, la lotta contro la mafia e la classe politica post-bellica. Egli concepisce con chiarezza e viveva con determinazione la letteratura come visione che si fa ragione, coscienza dell'ascoltare del lettore, quindi progetto d'agire nella realtà. Ecco, c'è un artista, un poeta che l'ha tradotta in piemontese, ma io non voglio leggerla in piemontese, è troppo banale. Io la leggo nella lingua madre e voi la capirete sicuramente, dell'importanza delle nostre tradizioni. Lingua e dialetto di Ignazio Buttitta. Un popolo, mettitelo a catina, spughiatolo, attuppati a bocca, è ancora libero.
levatici un travaglio, un passaporto, a tavola un ne mangia, un letto un ne dorme, e ancora ricco. Un popolo diventa povero e servo quando ci arrobbano la lingua, adottata di pace, è perso per sempre. Diventa povero e servo quando le parole non figliano parole e si mangiano da diti. Minna ad ogni ora, mentre accordo la chitarra tu dialetto che perdi una corda lo giorno, mentre ripezzo sta tira camolata che alissero i nostri avi con la lana di pecore siciliani. E sogno povero, agli ordinari non li posso spendere, i gioielli e non li posso regalare, un canto in tagaglia con l'ale tagliate, un povero che adatta ante minni scippi da madre putativa, che chiama figlio pengioria. Non ce l'aveva mamace, ne la rubarono. Aveva i minni a fontana di latte e ci vippero tutti. Ora invece ci sputano. Ne restò a voce di Igia, a cadenza, a nota vascia, du suono e du lamento. Chi si non ne può rubare. Ne restò la somiglianza, la natura, i gesti, i lampi all'occhi. Chi non ne può rubare. Non ne può rubare. Ma restammo povere e orfane lo stesso. Ignazio Buttitta.